Il 9 marzo 2022, all'inizio della guerra, l'orchestra di Kiev suonò eroicamente l'inno alla gioia di Beethoven in piazza Maidan. Sono passati 3 anni di guerra da allora e sono passati più di 200 anni da quando Beethoven compose il suo inno alla gioia, che ancora oggi mantiene un significato simbolico e politico vivissimo. L'inno alla gioia è l'inno dell'Unione Europea. È tratto dalla Nona Sinfonia di Beethoven, una delle composizioni più belle e importanti mai scritte. Nel 2001 l'UNESCO l'ha dichiarato patrimonio dell'umanità. La leggenda narra che quando venne inventato il compact disc, gli ingegneri lo progettarono per una durata massima di 74 minuti e 33 secondi, proprio per permettere a questo nuovo supporto di poter contenere la Nona Sinfonia di Beethoven. Ma in quale circostanze nasce questa composizione? E perché è stata scelta proprio questa per rappresentare l'Europa? Lo scopriremo alla fine di questo video. Bentornati su Musica Antica for Dummies. (1824) Vienna. Beethoven si era ritirato dalle scene da 12 anni. Il più grande musicista del suo tempo era diventato sordo. Comunicava scrivendo su dei piccoli quaderni, i quaderni di conversazione. La sua famiglia era in crisi, il fratello era morto. Il nipote Carl avrebbe tentato il suicidio. Beethoven era solo, tutti i suoi amori erano naufragati per un motivo o per un altro. Viveva nel silenzio e nello squallore, beveva ed era arrabbiato con il mondo. Vienna sembrava aver dimenticato il grande Beethoven. La Nona Sinfonia, una delle opere più imponenti della musica occidentale, inizia proprio nel silenzio della sordità, in cui giunge solo un tenue rumore di fondo, un brusio di archi. I suoni si risvegliano lentamente, come se l'orchestra si stesse ancora accordando per un'ultima esibizione. Questa sarà l'ultima sinfonia di Beethoven. Ascoltiamo un tema di 4 note discendenti basato sull'intervallo di quinta. La quinta rappresenta quasi l'elemento costitutivo dell'armonia, rappresenta la musica nel suo nucleo più primordiale. Questo motivo di 4 note discendenti ritornerà in ogni movimento. Da questo incipit sommesso emerge un gesto grandioso, violento, quasi dal nulla, che anticipa la grandiosità di questa sinfonia. È così che ha inizio il viaggio grandioso della Nona Sinfonia, la composizione che avrebbe cambiato la musica per sempre. Un percorso dal caos all'ordine, dal buio alla luce. L'importanza e la diffusione di questa sinfonia e dell'inno alla gioia sono straordinarie. È un brano che ci ha accompagnato lungo tutta la nostra storia. I nazisti lo suonavano durante le parate, ma poi è stato suonato anche durante la caduta del muro di Berlino, eseguito da musicisti tedeschi, francesi, inglesi, russi e americani, come simbolo di riconciliazione. È diventato un simbolo di unione, di fratellanza e di un'Europa unita che lotta contro le avversità del destino. Il motivo iniziale delle 4 note viene variato durante lo sviluppo del primo movimento e poi riappare suonato dall'intera orchestra in un passaggio tragico e titanico. Ma il tutto ripiomba in una cupa marcia funebre. Archi, bassi e fagotti suonano questo movimento strisciante, cromatico, ondeggiante di note molto vicine.
la marcia funebre si espande e si fa sempre più tragica e imperiosa. E di nuovo ascoltiamo un'ultima volta le 4 note come una sentenza. «7 maggio 1824, un venerdì, un giorno importante nella storia europea. Quella sera a Vienna si tenne la prima della nona sinfonia di Beethoven. Fu una prima complessa. Gli strumentisti ebbero poco tempo per studiare una parte complicatissima. Beethoven non saliva su un palco da 12 anni. Non poteva sentire gli applausi, ma solo le frequenze più basse degli strumenti. Il pubblico lo applaudì sventolando dei fazzoletti bianchi. In piena restaurazione, quando gli ideali di libertà sembravano perduti e i tiranni riacquistavano potere in Europa, un uomo solo osò sfidare la tradizione, la propria malattia e il mondo intero, cambiando per sempre le regole della forma sinfonica e aprendo le porte a una nuova estetica. Il quarto movimento è il finale del nostro viaggio ed è quello che contiene l'inno alla gioia. Descrive una ricerca. Compaiono all'inizio frammenti del primo movimento, ma i violoncelli li rigettano via con violenza. La musica ci riprova, ascoltiamo un frammento del secondo movimento, ma di nuovo i violoncelli lo interrompono bruscamente. È in questo punto che emerge per la prima volta un tema iconico, atemporale, nobile ma semplice, grandioso ma quieto. È a questo punto che per la prima volta in una sinfonia compare un nuovo protagonista, l'essere umano. La voce umana, mai usata in questo genere, compare dopo 3 movimenti strumentali con un grande effetto di sorpresa, per la prima volta in una sinfonia. La filosofia della nona è che possiamo superare le avversità della vita e raggiungere nuovi orizzonti attraverso la fratellanza e la gioia. Beethoven frequentava la facoltà di filosofia, era imbevuto dello spirito della rivoluzione francese e dei valori dell'illuminismo, che in quegli anni erano nuovamente messi in crisi dalla restaurazione, dai nuovi tiranni e dai nuovi regimi repressivi. Il testo dell'inno alla gioia è un inno del poeta tedesco Schiller, scritto nel 1785, che era diventato un simbolo dei giovani tedeschi rivoluzionari, un inno di cambiamento sociale che parlava di libertà dalla tirannia e fratellanza. Beethoven, in piena restaurazione, intendeva ribadire i valori dell'illuminismo europeo. La nona è un viaggio che inizia nell'oscurità del primo movimento e alla fine ci traghetta verso nuovi orizzonti musicali. Il coro annuncia: abbracciatevi moltitudini, questo abbraccio va dal mondo intero. È il trionfo sulle avversità, sui contrasti, è una grandiosa lotta che conduce a una vittoria collettiva. Questa è la storia dell'inno alla gioia. I valori che rappresenta sono quelli europei, la resistenza ai tiranni, la libertà e la fratellanza.
un messaggio che ancora oggi continua a risuonare e a ispirare le coscienze. L'inno fu adottato nel 1982 dal Consiglio d'Europa in una versione strumentale, proprio per rendere ancora più universale attraverso la musica questo messaggio di fratellanza. Se volete approfondire Beethoven, vi consiglio tutti i miei video passati. Io sono Francesco e sul mio canale parlo di musica. Vi invito a iscrivervi, a mettere mi piace e se sceglierete di sostenermi abbonandovi al canale avrete accesso a tanti contenuti dedicati solo agli abbonati, come un corso di musica o un podcast solo per abbonati. Io vi ringrazio e vi saluto. Alla prossima. Ciao ciao.